attento gay la tua sconfitta zaga musica per le mie orecchie la tua sconfitta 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 Grazie a tutti. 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 Che sogno fantasioso! Sembra una buona idea per un videogame, ok? E' vero? Forse. Di qua per le vostre stanze. Sono andato in giro a combattere mostri. Mi sono trasformato in un mostro perfino io. E ho salvato l'impero Villai. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.